Odio il jazz, non capisco niente. Cosa hai ascoltato di jazz? Ma niente, ho sentito delle robe lì, ma ognuno suona quello che gli pare. Duke Ellington lo conosci? Boh, ecco, allora ascoltati Duke Ellington e ti accorgerai come, con le dovute proporzioni, ascolterai delle melodie che puoi cantare, che puoi riconoscere, come puoi riconoscere un'aria di Puccini o di Giuseppe Verdi. Hai delle armonie e delle melodie che sono tutt'altro che anarchia. Louis Armstrong, la musica leggera ante litteram. Non sto parlando del Louis Armstrong degli anni 20 quando articolava una grammatica tutta nuova, quando stava inventando una lingua musicale nuova, visionaria, avveniristica. Parlo del Louis Armstrong dagli anni 50 in poi, quando faceva le sue tournee mondiali e suonava i grandi classici del jazz, con una disciplina armonica, melodica e ritmica al pari delle grandi melodie del bel canto, della musica operistica, sempre con le dovute proporzioni. Charlie Parker. Eh, Charlie Parker lo capisco un cazzo. Vabbè, ci può anche stare. Da quel punto ti devi addentrare nel linguaggio del jazz per capire quali ulteriori innovazioni espressive, armoniche di virtuosismo solistico sono state approntate rispetto al Dixielin, rispetto alla swingera, rispetto al grande jazz orchestrale, dove l'allestimento musicale era più orecchiabile con le dovute proporzioni. Quando qualcuno butta lì odio il jazz, il jazz non lo capisco, vabbè, fine del discorso, parliamo d'altro. Oppure, se l'interlocutore è una persona con la quale si può discutere, allora si può discutere di un idioma, quello del jazz, talmente ampio che puoi trovare tutto e per tutti i gusti. Posso dire odio il calcio perché mi fa schifo, ma lo dico in maniera così, molto poco pragmatica, butto lì un'esternazione da trattoria. In realtà, poi, se con mio nipote, viceversa, molto appassionato di calcio, volessi passare una domenica con lui e guardare la partita, il suo entusiasmo e quello che cercherei di capire tramite magari dei quesiti che gli pongo è di vedere una partita di calcio sotto un'altra ottica. E chi lo sa, e magari da domani divento un grande fan. Ovvero, tutto quello che non conosciamo, che non capiamo, possiamo bollarlo. Lo odio, fine. Quando si parla di musica e si parla tra musicisti, tra colleghi o con amici giovani, allievi, allora è opportuno inevitabilmente approfondire un po' l'argomento. Il giovane batterista pop che non conosce il jazz e che dice mi fa schifo, facciamogli capire quanto è ampio il jazz, in quante sue forme evolutive puoi trovare anche gli albori del rock o del pop o del rap o di tutto quello che suoniamo oggi che di jazz non ha nulla. Odio il jazz. Cosa conosci di jazz? Niente. E allora sei un coglione. Fine.